Distinte autorità, eminentissimi signori cardinali, signori vescovi, illustri rappresentanti delle società religiose, dei gruppi religiosi, di diverse religioni, illustri rappresentanti della società civile, membri del corpo diplomatico. Ringrazio cordialmente lei, signor Presidente, per il gradito invito a visitare il Paese e per le sue gentili parole di saluto. E rivolgo al Presidente eletto il mio più sentito augurio per un fruttuoso lavoro al servizio dell'Indonesia, immenso arcipelago di migliaia e migliaia di isole bagnate dal mare che collega l'Asia e l'Oceania. Si potrebbe quasi affermare che come l'oceano è l'elemento naturale che unisce tutte le isole indonesiane, così il mutuo rispetto per le specifiche caratteristiche culturali, etniche, linguistiche e religiose di tutti i gruppi umani di cui si compone l'Indonesia è il tessuto connettivo, è il tessuto indispensabile a rendere unito e fiero il popolo indonesiano. Il vostro motto nazionale, Bhinneka Tunggal Ika, uniti nella diversità, letteralmente molti ma uno, manifesta bene questa realtà multiforme di popoli diversi, saldamente uniti in una sola nazione. E inoltre mostra che, come la grande biodiversità presente in questo arcipelago è fonte di ricchezza e splendore, analogamente le differenze specifiche contribuiscono a formare un magnifico mosaico nel quale ogni tessera è insostituibile elemento per comporre una grande opera originale e preziosa. E questo è il vostro tesoro, è la vostra ricchezza più grande. L'armonia nel rispetto delle diversità si raggiunge quando ogni visione particolare tiene conto delle necessità comuni e quando ogni gruppo etnico e confessione religiosa agiscono in spirito di fraternità, perseguendo il nobile fine di servire il bene di tutti. La consapevolezza di partecipare a una storia condivisa nella quale ciascuno porta il proprio contributo e dove è fondamentalmente la solidarietà di ogni parte verso il tutto aiuta a individuare le giuste soluzioni e a evitare l'esasperazione dei contrasti e a trasformare la contrapposizione in fattiva collaborazione. Questo saggio e delicato equilibrio tra la molteplicità di culture e delle differenti visioni ideologiche è la ragione che cementano l'unità. E questo va continuamente difeso da ogni sbilanciamento, perché si tratta di un lavoro artigianale, ripeto, un lavoro artigianale, affidato a tutti, ma in maniera speciale all'azione svolta dalla politica, quando essa si pone come obiettivo l'armonia, l'equità, il rispetto dei diritti fondamentali dell'essere umano, uno sviluppo sostenibile, la solidarietà e il perseguimento della pace sta all'interno della società sia con gli altri popoli e nazioni. E da qui la grandezza della politica, no? Diceva un saggio che la politica è la forma più alta della carità. È bello quello. Per favorire una pacifica e costruttiva armonia che assicuri la pace e unisca
le forze per sconfiggere gli squilibri e le sacche di miseria che ancora persistono in alcune zone. La Chiesa desidera incrementare il dialogo interreligioso. Si potranno eliminare in questo modo i pregiudizi e far crescere un clima di rispetto e di fiducia reciproca, indispensabile per affrontare le sfide comuni, tra quelli quella del contrastare l'estremismo e anche la intolleranza, no? I quali, distorcendo la religione, tentano di imporsi servendosi dell'inganno e della violenza. Invece la vicinanza, l'ascoltare le opinioni degli altri, questo crea la fratellanza di una nazione e questa è una cosa molto bella, molto bella. La Chiesa Cattolica si pone al servizio del bene comune e desidera rafforzare la collaborazione con le istituzioni pubbliche e altri soggetti della società civile, ma mai facendo proselitismo, mai. Rispetta la fede di ogni persona. E con questo incoraggia la formazione di un tessuto sociale più equilibrato e per assicurare una distribuzione più efficiente ed equa all'assistenza sociale. Permettetemi di fare ora un riferimento al preambolo della vostra Costituzione del 1945, il quale offre indicazioni preziose sulla direzione del cammino che l'Indonezia democratica e indipendente ha scelto. E quella è una storia molto bella, quando uno la legge vede che è stata una scelta di tutti, no? Per ben 2 volte, in poche righe, il preambolo fa riferimento a Dio Onnipotente e alla necessità che la sua benedizione scenda sul nascente Stato dell'Indonezia. Similmente, il testo che si apre alla vostra legge fondamentale, a 2 riprese tratta dalla giustizia sociale, auspicando che si instauri un ordinamento internazionale fondato su di essa, considerata tra i principali obiettivi da realizzare a vantaggio dell'intero popolo indonesiano. Unità nella molteplicità, giustizia sociale, benedizione divina sono dunque i principi fondamentali destinati a ispirare e orientare programmi specifici. Sono come la struttura portante la solida base sulla quale costruire la casa. E come non notare che tali principi si accordano molto bene con il motto di questa mia visita in Indonesia: fede, fraternità e compassione. Purtroppo invece si riscontrano nel mondo attuale alcune tendenze che ostacolano lo sviluppo della fraternità universale. In diverse regioni constatiamo il sorgere di violenti conflitti che sono spesso il risultato di una mancanza del rispetto reciproco, una mancanza della volontà tollerante di far prevalere a tutti i costi i propri interessi, la propria posizione o la propria parziale narrazione storica, anche quando ciò comporta sofferenze senza fine per intere collettività e sfocia in vere e proprie guerre sanguinate. A volte poi si sviluppano violente tensioni all'interno degli Stati, per la ragione che chi detiene il potere vorrebbe tutto uniformare, imponendo la propria visione anche in questioni che dovrebbero essere lasciate dall'autonomia dei singoli e dei gruppi. D'altra parte,
Malgrado le suadenti dichiarazioni programmatica, sono molte le situazioni in cui manca un effettivo e lungimirante impegno per costruire la giustizia sociale. Ne deriva che una parte considerevole dell'umanità viene lasciata ai margini, senza i mezzi per un'esistenza dignitosa e senza difesa per far fronte a gravi crescenti squilibri sociali che innescono acuti conflitti. E come si risolve questo? Con una legge di morte, cioè limitare le nascite, limitare la ricchezza più grande che ha un paese, che sono le nascite. E il vostro paese invece ha famiglie di 3, 4, 5 figli che vanno avanti, e questo si fa vedere nel livello di età del paese. Continuate così, è un esempio per tutti i paesi, che forse, questo fa ridere, forse queste famiglie preferiscono avere un gatto o un cagnolino e non un figlio. Questo non va. È vero? In altri contesti invece si ritiene di poter o dover prescindere dal ricercare la benedizione di Dio, giudicandola superflua per l'essere umano e per la società civile, che si dovrebbero promuovere con le loro proprie forze, ma che, così facendo, incontrano spesso la frustrazione e il fallimento. Al contrario, vi sono casi in cui la fede in Dio viene continuamente posta al primo piano, ma spesso per essere purtroppo manipolata e per servire non a costruire pace, comunione, dialogo, rispetto, collaborazione, fraternità, il Paese, ma per fomentare divisioni e odio. Fratelli e sorelle, di fronte a queste ombre, rallegra osservare come la filosofia che ispira l'organizzazione dello Stato indonesiano manifesta saggezza e equilibrio. Faccio mie a tale proposito le parole pronunciate da San Giovanni Paolo II proprio in questo palazzo in occasione della sua visita nel 1989. Egli tra l'altro affermò: nel riconoscere la presenza di una legittima diversità, nel rispettare i diritti umani e i diritti politici di tutti i cittadini e nel promuovere la crescita dell'unità nazionale fondata sulla tolleranza e il rispetto per gli altri, voi indonesiani gettate le fondamenta di quella società giusta e pacifica che tutti gli indonesiani desiderano per se stessi e che vogliono trasmettere al proprio figlio. Anche se a volte nel corso delle vicende storiche i principi ispiratori sopra richiamati non sempre hanno avuto la forza di imporsi in ogni circostanza, essi rimangono validi e affidabili come un faro che mostra la direzione da percorrere e avverte circa i più pericolosi errori da evitare. Signor Presidente, signore e signori, auspico che tutti nel loro quotidiano agire sappiano trarre ispirazioni da questi principi e renderli effettivi nell'adempimento ordinario dei rispettivi doveri, perché opus iustitiae pax, la pace è frutto della giustizia, l'armonia infatti si ottiene quando ciascuno si impegna non solo per i propri interessi e la propria visione, ma è una vista del bene di tutti, per costruire ponti e favorire accordi e sinergie, per unire le forze allo scopo di sconfiggere ogni forma di miseria, morale, economica o sociale, e per promuovere pace e concordia. Cari fratelli e sorelle, continuate sulla vostra strada che è così bella e così giusta
e così porta la benedizione a tutto il popolo. Dio benedica l'Indonesia con la pace per un futuro ricco di speranza. Dio benedica tutti voi. Chiesa, dobbiamo pensare questo. La Chiesa la portano avanti i catechisti. I catechisti sono coloro che vanno avanti, E poi vengono le suorine, subito, dopo i catechisti. Poi vengono i preti o il vescovo. Ma i catechisti sono al fronte, sono la forza della Chiesa. Una volta, in uno di quei viaggi in Africa, un presidente della Repubblica mi ha detto che vuole scappare. Mi ha detto che era stato battezzato del suo papà catechista. La fede si trasmette a casa, la fede si trasmette in dialetto e le catechiste, insieme alle mamme e le nonne, portano avanti questa fede. Ringrazio tanto tutti i catechisti, sono bravi, sono molto bravi. Grazie. Welcome the Holy Father to deliver his speech and words of encouragement to us. Il suo discorso. Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Ci sono cardinali, ci sono vescovi, ci sono preti, ci sono suori, ci sono le laiche, i laici, ci sono i bambini, ma tutti siamo fratelli. Non è più importante il Papa, il cardinale, i vescovi, tutti fratelli. Ognuno ha il suo compito per far crescere il popolo di Dio. Capito? Saluto i cardinali, i vescovi, i sacerdoti, i diaconi, le consacrate, i consacrati, i seminaristi e i catechisti presenti. Quanti seminaristi ci sono? Alzate la mano. Seminaristi. Berapa orang seminaris di sini? Calon imam seminaris. Sono nascosti, hanno vergogna. Sono dietro, sul palco, sul coro. Ringrazio il Presidente della Conferenza per le sue parole e anche i fratelli e le sorelle che hanno condiviso con noi le loro testimonianze. Come è stato ricordato, il motto scelto per questa visita apostolica è fede, fraternità, compassione. Penso che siano tre virtù che esprimono bene sia il vostro cammino di Chiesa, sia la vostra indole di popolo, etnicamente e culturalmente molto varia, ma al tempo stesso caratterizzata da una connaturale tensione all'unità e alla convivenza pacifica, come testimoniano i principi tradizionali della Pancasila. Vorrei riflettere insieme con voi su queste tre parole.
Saudara-saudari sekalian, selamat sore. Di sini saya melihat ada kardinal, uskup-uskup, pastor-pastor, romo-romo, suster-suster, awam, yang besar dan yang kecil. Semuanya hadir di sini. Tidak merupakan sebuah perbedaan di antara kita. Semua kita adalah saudara, dan saya diberikan tanggung jawab untuk menumbuh dan mengembangkan Gereja Katolik. Saya ingin menyapa semua yang hadir di sini. Saya juga ingin berterima kasih kepada Ketua Konferensi Wali Gereja Indonesia untuk sambutannya. Demikian juga kepada saudara dan saudari kita yang telah membagikan kesaksiannya dengan kita. Seperti yang Anda sekalian ketahui, moto yang dipilih untuk kunjungan apostolik ini adalah iman, persaudaraan, dan bela rasa. Saya pikir ketiga keutamaan ini mengungkapkan dengan baik perjalanan Anda sebagai sebuah gereja dan karakter Anda sebagai sebuah bangsa yang secara etnik dan budaya berbeda. Pada saat yang sama, Anda sekalian dicirikan oleh sebuah pergumulan yang dalam untuk mewujudkan persatuan dan kehidupan bersama yang bersatu dan damai, seperti yang dicerminkan oleh prinsip-prinsip tradisional Pancasila. Sekarang saya ingin bersama Anda merefleksikan tentang tiga kata tersebut. La prima parola è fede. L'Indonesia è un grande paese con enormi ricchezze naturali a livello di flora, di fauna, di risorse energetiche e di materie prime e così via. Una ricchezza così grande potrebbe facilmente trasformarsi, letta con superficialità, in motivo di orgoglio e di presunzione, ma se considerata con mente e cuore aperti può essere invece richiamo a Dio, alla sua presenza nel cosmo e nella sua vita, nella nostra vita, come ci insegna la Sacra Scrittura. Avevo dimenticato questo. È il Signore, infatti, che dona tutto questo. Non c'è un centimetro del meraviglioso territorio indonesano, né un istante della vita di ognuno dei suoi milioni di abitanti che non sia dono del Signore, segno del suo amore gratuito e preveniente di Padre. E guardare tutto questo con umili occhi di figli ci aiuta a credere, a riconoscerci piccoli e amati e a coltivare sentimenti di gratitudine e di responsabilità. Ce n'ha parlato Agnes a proposito del nostro rapporto con il creato e con i fratelli. È stata brava. Specialmente i più bisognosi, da vivere con uno stile personale e comunitario improntato al rispetto, alla civiltà e all'umanità con sobrietà e carità francescana. Yang pertama, iman. Indonesia adalah sebuah negara besar dengan banyak kekayaan alam, terutama marga dan satwa, sumber daya energi, bahan baku, dan seterusnya. Kalau dilihat secara sepintas, kekayaan yang begitu besar ini dapat menjadi alasan untuk menjadi sombong atau angkuh. Tetapi kalau dilihat dengan pikiran dan hati yang terbuka, kekayaan ini sebaliknya dapat menjadi pengingat akan Allah, akan kehadirannya di alam semesta dan dalam hidup kita, seperti yang diajarkan kitab suci pada kita. Sesungguhnya Tuhanlah yang memberikan semua ini kepada kita. Tidak ada sejengkal pun dari wilayah Indonesia yang menakjubkan ini, dan tidak ada satu momen pun dalam kehidupan jutaan penduduknya yang bukan merupakan anugerah dari Allah. Sebuah tanda akan kasih-Nya yang cuma-cuma dan abadi sebagai Bapa.
melihat semua yang telah diberikan pada kita dengan mata anak-anak yang ugahari, membantu kita untuk percaya, untuk mengenal diri kita sendiri sebagai insan kecil dan dikasihi, dan untuk memelihara rasa syukur dan tanggung jawab. Tadi Agnes berbicara tentang ini ketika ia mengundang kita untuk menjalin relasi kita dengan alam ciptaan dan dengan saudara dan saudari kita, khususnya dengan mereka yang paling membutuhkan, melalui gaya hidup pribadi dan komunal yang ditandai oleh sikap menghormati, keadaban dan rasa peri kemanusiaan, bersamaan dengan ketentraman dan kasih Fransiskan. Dopo la fede, la seconda parola del motto è fraternità. Una pretesa del Novecento ha usato un'espressione molto bella, una poetessa molto bella per descrivere questo atteggiamento. Ha scritto che essere fratelli vuol dire amarsi riconoscendosi diversi come due gocce d'acqua. È bello, Ed è proprio così. Non ci sono due gocce di acqua uguali una all'altra, né ci sono due fratelli nemmeno gemelli completamente identici. Vivere la fraternità allora vuol dire accogliersi a vicenda riconoscendosi uguali nella diversità. Dai, continua. Traduce adesso. Setelah iman, kata kedua dari moto kunjungan ini adalah persaudaraan. Seorang penyair abad 20 menggunakan sebuah ungkapan yang sangat indah untuk menggambarkan sikap ini. Seorang penyair, dia menulis bahwa menjadi saudara dan saudari artinya mencintai satu sama lain dengan mengakui bahwa masing-masing pribadi sama berbedanya seperti dua tetes air. Nulla due volte accade, itu dalam buku tersebut. Anche questo è un valore caro alla tradizione della Chiesa indonesiana, che si manifesta nell'apertura con cui essa si relaziona alle varie realtà che la compongono e la circondano, a livello culturale, etnico, sociale e religioso, valorizzando l'apporto di tutti e donando generosamente il suo in ogni contesto. Questo, fratelli e sorelle, è importante, perché annunciare il Vangelo non vuol dire imporre o contrapporre la propria fede a quella degli altri. Non vuol dire fare proselitismo, no. Vuol dire donare e condividere la gioia dell'incontro con Cristo e sempre con grande rispetto e affetto fraterno per chiunque. E in questo vi invito a mantenervi sempre così, aperti e amici di tutti. E quell'espressione mi piace tanto, no? Mano nella mano, mano nella mano. Andare così. Come ha detto Don Maxi, profeti di comunione in un mondo dove sembra invece sia crescendo sempre più la tendenza a dividersi, imporsi e provocarsi a vicenda. Stai attento. E su questo voglio dirvi una cosa. Voi sapete chi è la persona più importante del mondo che fa le più grandi divisioni? Voi lo sapete chi è? Il grande divisore sempre, che divide. Gesù accomuna e questo divide. È il diavolo. State attenti. Traduci. Ungkapan yang di atas tadi, ungkapan tentang dua tetes air tadi, melukiskan persaudaraan secara sempurna. Tidak ada dua tetes air yang sama. Tidak juga dua saudara atau saudari, bahkan saudara kembar pun sama sekali tidak identik. Menghidupi persaudaraan karenanya berarti menyambut satu sama lain
mengakui satu sama lain sebagai sederajat di dalam perbedaan. Nilai ini pun akrab dengan gereja Indonesia dan diperlihatkan melalui keterbukaan yang dengannya kalian semua menunjukkan beragam kenyataan dari dalam dan luar yang dijumpai pada tingkatan budaya, etnik, sosial, dan agama. Secara khusus, gereja setempat menghargai sumbangsi dari semua orang dan dengan murah hati menawarkan bantuan dalam setiap situasi. Ini penting, karena mewartakan Injil bukan berarti memaksakan iman kita untuk mempertentangkannya atau mempertentangkannya dengan orang lain, iman orang lain. Dilarang untuk melakukan proselitisme. Selalu dengan sikap penghargaan yang besar dan kasih sayang persaudaraan untuk semua orang. Ya, saya terkesan dengan satu sikap, yaitu saling bergandengan tangan, seperti yang tadi diungkapkan oleh Romo Maksi. Nabi-nabi persatuan di dalam dunia ketika tendensi untuk memecah belah, memaksa dan memprovokasi satu sama lain kelihatannya terus-menerus meningkat. Dan satu hal yang beliau tambahkan secara spontan, kamu tahu apa yang mempunyai kepentingan atau apa yang memecah belahkan, apa yang meruntuhkan. Semua itu tentu saja adalah kerja setan. Jadi berhati-hati. Cosa ti ha fatto ridere? È importante cercare di arrivare a tutti, come ci ha ricordato Sorrina, con l'auspicio di poter tradurre in Bahasa Indonesia, oltre ai testi della parola di Dio, anche gli insegnamenti della Chiesa, per renderli accessibili a più persone possibile. E lo ha evidenziato anche Nicolas, descrivendo la missione del catechista con l'immagine di un ponte che unisce. Questo mi ha colpito, e mi ha fatto pensare allo spettacolo meraviglioso nel grande arcipelago indonesiano di migliaia di ponti del cuore, che uniscono tutte le isole e ancora di più a milioni di tali ponti che uniscono tutte le persone che vi abitano. Ecco un'altra bella immagine della fraternità, un ricamo immenso di fili di amore che attraversano il mare e superano le barriere e abbracciano ogni diversità, facendo di tutte un cuore e un'anima sola. Il linguaggio del cuore, non dimenticatevi. Kita tadi sudah diingatkan oleh Suster Rina, penting untuk mencoba menjangkau setiap orang. Mengenai hal ini diharapkan bahwa tidak hanya teks-teks sabda Allah, tapi juga ajaran-ajaran gereja diterjemahkan ke dalam bahasa Indonesia agar dapat dijangkau oleh sebanyak mungkin orang. Nicholas juga menunjukkan perlunya menjangkau setiap orang, seraya melukiskan misi seorang katekis dengan perumpamaan jembatan yang menyatukan. Hal ini menyentuh saya dan membuat saya berpikir tentang visi indah di dalam negara kepulauan Indonesia yang luas, yang terdiri dari ribuan jembatan hati yang menyatukan semua pulau, dan bahkan jutaan lagi jembatan yang menyatukan semua orang yang hidup di sana. Perumpamaan indah lainnya tentang persaudaraan adalah sebuah permadani besar dari benang cinta yang melintasi lautan, mengatasi rintangan-rintangan, dan merangkul semua perbedaan, membuat semua orang menjadi sehati dan sejiwa. Beliau tekankan jembatan kasih. E veniamo alla terza parola, compassione, che è molto legata alla fraternità. Compassione vuol dire patire con l'altro, condividere i sentimenti. È bella parola. Come sappiamo, infatti, la compassione non consiste nel dispensare elemosine ai fratelli e sorelle bisognosi,
guardandoli dall'alto in basso, guardandoli dalle proprie sicurezze e dei propri privilegi, ma al contrario, compassione significa farci vicini gli uni agli altri, spogliandoci di tutto ciò che può impedirci di chinarci per entrare davvero in contatto con chi sta a terra e così sollevarlo da ridarle speranza. Sekarang kita sampai pada kata ketiga, bela rasa, yang sangat terkait erat dengan persaudaraan. Kita tahu bahwa bela rasa tidak dibatasi saja pada memberi sedekah kepada saudara dan saudari yang membutuhkan, sambil memandang rendah mereka dari menara rasa aman dan keberhasilan kita. Sebaliknya, bela rasa berarti mendekatkan kita satu dengan yang lain, menghapuskan segala sesuatu yang menghalangi kita untuk turun menyentuh mereka yang ada di bawah, mengangkat mereka dan memberikan mereka harapan. Bandingkan Fratelli Tutti 70. Terlebih, bela rasa berarti merangkul mimpi dan hasrat mereka akan kebebasan dan keadilan, memelihara mereka, mendukung mereka sambil melibatkan orang lain, memperluas jaring dan batas-batasan untuk menciptakan kekuatan kasih yang luas dan besar. Questo è importante, toccare la povertà. Quando io confesso, domando sempre alle persone adulte: tu dai elemosina? Mi dicono di sì, generalmente, perché è gente buona. Ma la seconda domanda: tu quando dai l'elemosina, tu tocchi la mano del mendicante? Tu li guardi agli occhi? O tu le butta la moneta da lontano per non toccarlo? Questa è una cosa che dobbiamo imparare tutti. La compassione significa soffrire, patire, accompagnare nei sentimenti a quello che sta soffrendo, abbracciarlo, accompagnarlo. E non solo, vuol dire anche abbracciarne i sogni e desideri di riscatto e di giustizia, prendersene cura, farsene promotori e cooperatori, coinvolgendo anche altri, allargando la rete e il confine in un grande dinamismo espansivo di carità. E questo non vuol dire essere comunista, questo vuol dire carità, vuol dire amore. Adalah penting untuk menyentuh orang-orang kecil atau kaum miskin. Ketika saya mendengarkan pengakuan, saya biasanya bertanya kepada orang, apakah dia atau orang itu pernah memberikan sedekah kepada orang miskin? Itu pertanyaan yang pertama. Lalu yang kedua, pertanyaannya, apakah dia juga menyentuh tangan orang yang meminta? Beliau ingin mengatakan bahwa kita tidak hanya memberi, tetapi juga bersentuhan langsung dengan yang meminta, kaum miskin, memandang ke dalam mata mereka. Itulah yang dikatakan tadi sebagai mengembangkan jaringan kasih. C'è chi ha paura della compassione. Ci sono persone che hanno paura della compassione perché la considera una debolezza, soffrire con altri una debolezza. Ed esalta invece, come se fosse una virtù, la scaltrezza di chi fa propri interessi mantenendosi a distanza da tutti, non lasciandosi toccare da niente e da nessuno, pensando così di essere più lucido e libero nel raggiungere i propri scopi. Purtroppo io ricordo una persona molto ricca, ricchissima, a Buenos Aires.
ma che aveva il vizio di prendere più soldi. È morto. Ha lasciato un'eredità enorme. E voi sapete quali erano le scherzi che facevano la gente? Poveretto, non hanno potuto chiudere la bara, voleva prendersene tutto e non ha preso niente. Ada juga orang-orang yang takut dengan bela rasa karena mereka menganggapnya sebuah kelemahan. Sebaliknya, mereka menjunjung tinggi seakan-akan sebuah keutamaan kelicikan mereka yang melayani kepentingan diri mereka sendiri dengan menjaga jarak dari semua orang dan tidak membiarkan diri mereka disentuh oleh apapun dan oleh siapapun. Jadi mereka berpikir bahwa mereka lebih cerdas dan bebas dalam mencapai tujuan-tujuan mereka. Ini adalah cara yang salah dalam melihat realitas. Beliau memberikan sebuah contoh. Di Argentina, di Buenos Aires, beliau mengenal seorang yang kaya, yang selalu ingin menerima dari orang, mengeruk kekayaan melalui orang lain. Lalu orang-orang sekitarnya membuat sebuah lelucon mengatakan, anak yang malang, orang yang malang. Karena dia begitu ingin mendapat dari yang lain, tetapi kemudian tidak bisa menutup peti jenazahnya sendiri. Fa ridere così. Ma non dimenticate una cosa, il diavolo entra dalle tasche, sempre. Setan selalu ada di dalam saku kita. È vero? Apakah Anda percaya? E questo di avere delle ricchezze come sicurezza è un modo falso di guardare la realtà. Ciò che manda avanti il mondo non sono i calcoli di interesse che finiscono in genere con distruggere il creato e dividere le comunità, ma la carità che si dona, questo porta avanti, la carità che si dona. E la compassione non offusca la visione reale della vita, anzi ci fa vedere meglio le cose nella luce dell'amore, cioè ci fa vedere meglio le cose con gli occhi del cuore. Yang membuat dunia bergerak maju bukanlah perhitungan kepentingan pribadi yang umumnya berujung pada kerusakan ciptaan dan pemecah belahan komunitas, tetapi mempersembahkan kasih kepada sesama. Bela rasa tidak menggelapkan visi kehidupan yang sejati. Sebaliknya, bela rasa membuat kita mampu melihat pelbagai hal lebih baik dalam terang kasih. Secara spontan beliau mengatakan, kita melihat realitas dengan baik hanya dengan mata hati. E vorrei ripeterlo, per favore state attenti, non dimenticate, il diavolo entra dalle tasche. Ya, oleh karena itu, tolong jangan lupa, setan selalu ada di dalam saku. In proposito, il portale di questa cattedrale nella sua architettura mi sembra riassuma molto bene quanto abbiamo detto in chiave mariana. Esso infatti è sorretto al centro dell'arco e a sesto acuto da una colonna sulla quale è posta una statua della Vergine Maria. Ci mostra così la Madre di Dio prima di tutto come modello di fede, mentre simbolicamente sostiene col suo piccolo sì tutto l'edificio della Chiesa. Il suo corpo fragile, appoggiato alla colonna, alla roccia che è Cristo, sembra infatti portare con lui su di sé il peso di tutta la costruzione, come a dire che essa opera il lavoro dell'ingegno dell'uomo, non può sostenersi da sola. Maria appare poi come immagine di fraternità, nel gesto di accogliere in mezzo al portale principale tutti coloro
che vogliono entrare, è la madre che accoglie. E infine è anche icona di compassione. Nel suo vigilare e proteggere il popolo di Dio, che con le gioie, i dolori, le fatiche e le speranze si raduna nella casa del Padre, è la madre della compassione. Berkaitan dengan ini, kita melihat arsitektur pintu masuk utama katedral ini dengan titik berat pada corak Marianya, merangkum dengan baik apa yang telah kita katakan tadi. Di pusat lengkungan yang menunjuk ke atas, terdapat pilar yang di atasnya ada patung perawan Maria. Hal ini menunjukkan kepada kita bahwa Bunda Allah di atas segala-galanya adalah teladan iman. Tetapi dia juga secara simbolis menopang seluruh bangunan gereja melalui ya-nya yang sahaja terhadap rencana Allah. Tubuhnya yang rapuh, yang diletakkan di atas pilar, di atas batu wadas yang adalah Kristus sendiri, seolah memikul beban seluruh bangunan bersamanya, seolah-olah mau mengatakan pada akhirnya bahwa karya manusia dan kecerdasan manusia tidak dapat mendukung dirinya sendiri. Oleh karena itu, Maria dalam hal ini tampil sebagai citra persaudaraan, sebagai sikap yang menyambut di tengah pintu masuk utama kepada mereka semua yang ingin masuk. Akhirnya Bunda Maria juga merupakan sebuah ikon bela rasa yang mengawasi dan melindungi umat Allah yang dalam suka dan duka mereka bekerja dan berharap yang berkumpul di rumah Bapa. Cari fratelli e sorelle, mi piace concludere questa conversazione riprendendo ciò che San Giovanni Paolo II, in visita qui alcuni decenni or sono, ha detto proprio rivolgendosi ai vescovi, ai sacerdoti e ai religiosi e religiose. Citava il versetto del Salmo: le tentur insule multe, gioiscono le isole tutte, e invitava i suoi ascoltatori a realizzarlo, rendendo testimonianza alla gioia della resurrezione e dando la vita così che anche le isole più lontane possano gioire udendo il Vangelo di cui voi siete veri predicatori e insegnanti e testimoni. Anch'io vi rinnovo questa esortazione e vi incoraggio a continuare la vostra missione forti nella fede, aperti a tutti nella fraternità e vicini a ciascuno nella compassione. Forti, aperti e vicini, con la fortezza della fede, l'apertura per accogliere tutti. A me, stai attento, a me colpisce tanto quella storia del Vangelo, quando gli invitati a nozze non hanno voluto venire e non sono venuti. E cosa fa il Signore? Si amareggia? No, ha capito qualcosa quell'uomo e manda i suoi: andate all'incrocio delle strade e portate tutti dentro con questa cosa tanto bella che andare avanti con la fratellanza, con la compassione, con l'unità, tutti. E penso io a tante isole, no? Tante isole che il Signore dice alla gente buona, a voi, tutti, ma quello è tutti. Anzi il Signore dice una cosa: buoni e cattivi, tutti. Saudara-saudari yang terkasih, saya ingin menutup refleksi ini dengan mengulangi apa yang Santo Yohanes Paulus II katakan
ketika memberikan sambutan kepada para uskup, klerus, dan biarawan-biarawati selama kunjungannya di sini beberapa puluh tahun yang lalu. Mengutip ayat berikut ini dari kitab Mazmur 97 ayat 1, Letentur insule multe, yang berarti, biarlah banyak pulau bersuka cita. Beliau mengundang para pendengarnya untuk melaksanakannya dengan menjadi saksi sukacita kebangkitan dan melalui pemberian diri demikian sehingga bahkan pulau-pulau yang paling jauh pun dapat bersuka cita karena mendengar Injil yang mana Anda semua adalah para pewarta, para guru, dan saksi-saksi yang otentik. Saya juga ingin membaharui ajakan ini dan saya mendorong Anda untuk meneruskan misi Anda dengan menjadi kuat dalam iman, terbuka kepada semua dalam persaudaraan, dan dekat dengan satu dengan yang lain dalam bela rasa. Saya memberkati Anda dan berterima kasih pada Anda semua atas semua hal baik yang Anda lakukan pada hari ini. Beliau menekankan kembali pentingnya ketiga nilai yang dibawa sebagai moto dan menekankan kembali sikap inklusivitas semua nilai-nilai yang beliau tekankan lagi, persaudaraan, bela rasa, ya semua, karena di sini banyak pulau. Anche io vi rinnovo questa esortazione e vi incoraggio a continuare la vostra missione, forti nella fede, aperti a tutti nella fraternità e vicini a ciascuno nella compassione. Fede, fraternità e compassione. 3 parole che vi lascio e voi pensate dopo. Fede, fraternità e compassione. Vi benedico, vi ringrazio per il tanto bene che fate ogni giorno in tutte queste isole belle. Prego per voi, prego, ma per favore vi chiedo di pregare per me, ma state attenti a una cosa, pregate a favore e non contro. Jadi sebenarnya sudah diterjemahkan tadi, beliau membaharui ajakannya dengan menekankan 3 hal sebagai moto kunjungan beliau pada hari ini. Secara khusus beliau tekankan kuat dalam iman, terbuka kepada semua dalam persaudaraan, dan dekat dengan satu sama lain dalam sikap atau bela rasa. Jadi beliau tekankan lagi, iman, persaudaraan, dan bela rasa. Ketiga hal ini ingin saya tinggalkan untuk Anda kalian semua. Terima kasih untuk segala sesuatu, semua kerja yang Anda lakukan, dan jangan lupa berdoa untuk saya. Tetapi berdoa dengan senang hati. Ya. Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Sono felice di trovarmi qui nella più grande moschea dell'Asia, insieme a tutti voi. Saluto il grande Imam e lo ringrazio per le parole che mi ha rivolto, ricordando che questo luogo di culto e di preghiera è anche una grande casa per l'umanità, in cui ciascuno può entrare per fermarsi con se stesso, per dare spazio a quell'anelito di infinito che porta nel cuore per cercare l'incontro con il divino e vivere la gioia dell'amicizia con gli altri. Mi piace ricordare che questa moschea è stata progettata dall'architetto Frederick Silaban, che era cristiano e si aggiudicò la vittoria del concorso. Ciò attesta che nella storia di questa nazione e nella cultura che vi si respira, la moschea, come anche gli altri luoghi di culto, sono spazi di dialogo, spazi
di rispetto reciproco, spazi di armonica convivenza tra le religioni e le diverse sensibilità spirituali. Questo è un grande dono che ogni giorno siete chiamato a coltivare, perché l'esperienza religiosa sia punto di riferimento di una società fraterna, pacifica e mai motivo di chiusura o scontro. Saudara dan saudari terkasih, selamat pagi. Saya bahagia berada di sini, di masjid terbesar di Asia, bersama Anda semua. Saya menyapa imam besar dan berterima kasih atas sambutannya yang disampaikan kepada saya, yang mengingatkan kita bahwa tempat ibadah dan berdoa ini juga merupakan rumah besar untuk umat manusia, tempat setiap orang dapat masuk dan meluangkan waktu untuk diri mereka, guna menciptakan ruang bagi kerinduan akan Dia yang tak terbatas, yang dibawa oleh kita masing-masing dalam hati kita, dan untuk mencari perjumpaan dengan yang ilahi, dan mengalami sukacita persahabatan dengan sesama. Saya mengenang dengan senang hati bahwa masjid ini dirancang oleh arsitek Friedrich Silaban, seorang Kristen yang memenangkan sayembara desain. Ini membuktikan bahwa dalam sejarah bangsa ini dan dalam budaya yang berkembang di sini, masjid seperti tempat ibadah lainnya adalah ruang dialog, ruang untuk saling menghormati dan hidup bersama dengan damai di antara agama-agama dan berbagai kepekaan rohani yang berbeda. Ini adalah sebuah anugerah besar di mana setiap hari Anda dipanggil untuk merawatnya, sehingga pengalaman keagamaan Anda dapat menjadi titik rujukan bagi masyarakat yang damai dan bersaudara, dan tidak pernah menjadi alasan untuk menutup diri dan berseteru. A tale proposito va menzionata la costruzione di un tunnel sotterraneo, il tunnel dell'amicizia, che collega la moschea Istiklal alla cattedrale di Santa Maria dell'Assunzione. Si tratta di un segno eloquente che permette a questi due grandi luoghi di culto di essere non soltanto uno di fronte all'altro, ma anche uno collegato all'altro. Questo passaggio infatti permette un incontro, permette un dialogo, una reale possibilità di scoprire e trasmettere la mistica di vivere insieme, la mistica di mescolarsi, di incontrarci, la mistica di partecipare a questa marea un po' caotica che può trasformarsi in una vera esperienza di fraternità, in una carovana solidale, in un santo pellegrinaggio. Vi incoraggio a proseguire su questa strada, che tutti insieme, ciascuno coltivando la propria spiritualità e praticando la propria religione, possiamo camminare alla ricerca di Dio e contribuire a costruire società aperte, fondate sul rispetto reciproco e sull'amore vicendevole, capaci di isolare le rigidità, i fondamentalismi, gli estremismi, che sono sempre pericolosi e mai giustificabili. Mengenai hal ini, haruslah disebut terowongan bawah tanah, terowongan persahabatan yang menghubungkan Masjid Istiqlal dan Katedral Santa Maria diangkat ke surga. Ini adalah simbol yang bermakna, yang memperkenankan dua tempat ibadah agung tidak hanya berhadapan satu sama lain, tetapi juga terhubung satu sama lain. Sungguh, lorong ini memungkinkan perjumpaan, dialog, dan kemungkinan nyata untuk menemukan dan membagikan mistik hidup bersama, berbaur,
dan bertemu, mengambil bagian dalam gelombang yang meskipun agak kacau, dapat menjadi pengalaman nyata persaudaraan dalam iring-iringan solidaritas, peziarahan suci. Saya mendorong Anda untuk melanjutkan di jalan ini sehingga kita semua bersama-sama masing-masing mengembangkan spiritualitasnya dan mengamalkan agamanya dapat berjalan dalam pencarian akan Allah, berkontribusi terhadap pembangunan masyarakat yang terbuka, yang didasarkan atas sikap saling menghargai dan mengasihi satu sama lain, mampu melindungi diri dari kekerasan hati, fundamentalisme dan ekstremisme yang selalu berbahaya dan tak pernah dapat dibenarkan. La prima è guardare sempre in profondità, perché solo lì si può trovare ciò che unisce al di là delle differenze. Infatti, mentre in superficie ci sono gli spazi della moschea e della cattedrale, ben definiti e frequentati dai rispettivi fedeli, sottoterra, lungo il tunnel, quelle stesse persone diverse si incontrano e possono accedere al mondo religioso dell'altro, l'incontro. Quest'immagine ci ricorda una cosa importante, che gli aspetti visibili della religione, i riti, le pratiche e così via, sono un patrimonio tradizionale che va tutelato e rispettato. Ma ciò che sta sotto, quello che scorre in modo sotterraneo, proprio come il tunnel dell'amicizia, potremmo dire la radice comune a tutte le sensibilità religiose è una sola: la ricerca dell'incontro con il divino, la sete di infinito che l'Altissimo ha posto nel nostro cuore, la ricerca di una gioia più grande e di una vita più forte di ogni morte, che anima il viaggio della nostra vita e ci spinge a uscire dal nostro io per andare all'incontro con Dio. Ecco, ricordiamoci questo, guardando in profondità, cogliendo ciò che scorre nell'intimo della nostra vita, il desiderio di pienezza che abita in profondo del nostro cuore, noi ci scopriamo tutti fratelli, tutti pellegrini, tutti in cammino verso Dio, al di là di ciò che ci differenzia. Berkaitan dengan ini, saya ingin meninggalkan dua pesan untuk Anda. Yang pertama adalah selalu melihat secara mendalam, karena hanya di sanalah Anda dapat menemukan apa yang menyatukan di balik perbedaan. Faktanya, sementara di permukaan ada ruang masjid dan katedral yang didefinisikan dengan baik dan sering dikunjungi oleh umat beriman masing-masing, di bawah tanah, di sepanjang terowongan, orang-orang yang sama yang berbeda itu bertemu dan dapat mengakses dunia keagamaan yang lain. Gambaran ini mengingatkan kita pada suatu yang penting, bahwa aspek-aspek agama yang terlihat, ritus, praktik, dan sebagainya adalah warisan tradisional yang harus dilindungi dan dihormati. Tetapi apa yang di bawah, yang mengalir di bawah tanah, seperti halnya terowongan persahabatan, kita dapat mengatakan akar umum dari semua kepekaan keagamaan hanya satu: pencarian perjumpaan dengan yang ilahi, dahaga akan ketidakterbatasan yang telah ditempatkan oleh Yang Maha Tinggi di hati kita masing-masing, pencarian akan kegembiraan yang lebih besar dan kehidupan yang lebih kuat dari kematian apapun, yang menghidupkan perjalanan hidup kita dan mendorong kita untuk keluar dari ego kita untuk menuju Allah. Di sini,
marilah kita mengingat satu hal ini, memandang secara mendalam, memahami apa yang mengalir di kedalaman kehidupan kita, hasrat untuk mencapai kepenuhan yang bersemayam di kedalaman hati kita. Kita menemukan bahwa kita semua adalah saudara, semua peziarah, semua dalam perjalanan menuju Allah, melampaui apa yang membedakan kita. Il primo invito era guardare sempre in profondità. Il secondo invito è avere la cura dei legami. Il tunnel è stato costruito da una parte all'altra per creare un collegamento tra due luoghi diversi e distanti. Questo fa il passaggio sotterraneo, collega ciò che crea un legame, collega e crea un legame. A volte noi pensiamo che l'incontro tra le religioni sia una questione che riguarda il cercare a tutti i costi dei punti in comune tra le diverse dottrine e professioni religiose. Ma in realtà può succedere che un approccio del genere finisca per dividerci, perché le dottrine e i dogmi di ogni esperienza religiosa sono diversi. Quello che realmente ci avvicina è creare un collegamento tra le nostre diversità, avere cura di coltivare legami di amicizia, di attenzione e di reciprocità. Sono relazioni in cui ciascuno si apre all'altro, in cui ci impegniamo a ricercare l'insieme, la verità, imparando dalla tradizione religiosa dell'altro. E impariamo a venirci incontro nelle necessità umane e spirituali. Sono legami che ci permettono di lavorare insieme, di marciare uniti nel perseguire qualche obiettivo, nella difesa della dignità dell'uomo, nella lotta alla povertà, nella promozione della pace. L'unità nasce dai vincoli personali di amicizia, nasce dal rispetto reciproco, dalla difesa vicendevole degli spazi e delle idee altrui, che possiate sempre avere cura di questo. Pesan yang kedua adalah agar menjaga ikatan. Terowongan itu dibangun dari satu sisi ke sisi lain untuk menciptakan hubungan antara dua tempat yang berbeda dan berjauhan. Inilah yang dilakukan lorong bawah tanah, menghubungkan, yaitu menciptakan ikatan. Kadang-kadang kita berpikir bahwa perjumpaan antara agama-agama adalah soal mencari titik temu antara doktrin dan pengakuan agama yang berbeda dengan segala cara. Kenyataannya, pendekatan semacam itu bisa saja berakhir dengan memecah belah kita, karena doktrin dan dogma masing-masing pengalaman keagamaan berbeda. Yang benar-benar mendekatkan kita adalah menciptakan hubungan antara perbedaan-perbedaan kita dengan menjaga agar ikatan persahabatan, perhatian, dan rasa timbal balik tumbuh. Itu adalah hubungan di mana masing-masing pihak terbuka kepada pihak lain, di mana kita berkomitmen untuk mencari kebenaran bersama dengan belajar dari tradisi agama pihak lain, untuk saling memenuhi kebutuhan manusia dan spiritual. Itu adalah ikatan yang memungkinkan kita untuk bekerja sama, untuk maju bersama dalam mengejar suatu tujuan, dalam membela martabat manusia, dalam memerangi kemiskinan, dalam memajukan perdamaian. Persatuan lahir dari ikatan persahabatan pribadi, dari rasa saling menghormati, dari saling mempertahankan ruang dan ide orang lain. Semoga Anda selalu menghayati. Cari fratelli e sorelle,
Promuovere l'armonia religiosa per il bene dell'umanità è l'ispirazione che siamo chiamati a seguire e che dà anche il titolo alla dichiarazione congiunta preparata per questa occasione. In essa assumiamo con responsabilità le gravi, talvolta drammatiche crisi che minacciano il futuro dell'umanità, in particolare le guerre e i conflitti, purtroppo alimentati anche dalla strumentalizzazione religiosa, ma anche la crisi ambientale, diventata un ostacolo per la crescita e la convivenza dei popoli. E davanti a questo scenario è importante che i valori comuni a tutte le tradizioni religiose siano promossi e rafforzati, aiutando la società a sconfiggere la cultura della violenza e dell'indifferenza e a promuovere la riconciliazione e la pace. Saudara-saudara terkasih, meneguhkan kerukunan umat beragama untuk kemanusiaan adalah inspirasi yang harus kita ikuti dan yang juga menjadi judul deklarasi bersama yang disiapkan untuk kesempatan ini. Di dalamnya, kita bertanggung jawab menghadapi krisis serius dan terkadang dramatis yang mengancam masa depan umat manusia, khususnya perang dan konflik yang sayangnya juga dipicu oleh eksploitasi agama, tetapi juga krisis lingkungan yang telah menjadi hambatan bagi pertumbuhan dan kehidupan bersama masyarakat. Dan menghadapi skenario ini, penting untuk memajukan dan memperkuat nilai-nilai yang sama bagi semua tradisi agama, membantu masyarakat untuk mengalahkan budaya kekerasan dan ketidakpedulian, dan untuk memajukan rekonsiliasi dan perdamaian. Cari fratelli e sorelle, promuovere l'armonia religiosa per il bene dell'umanità è l'ispirazione che siamo chiamati a seguire e che dà anche il titolo di dichiarazione congiunta preparata per questa occasione. In essa assumiamo con responsabilità le gravi, talvolta drammatiche crisi che minacciano il futuro dell'umanità. In particolare le guerre, i conflitti, purtroppo alimentati anche dalla strumentalizzazione religiose, ma anche la crisi ambientale diventata un ostacolo per la crescita e la convivenza dei popoli. E davanti a questo scenario è importante che i valori comuni a tutte le tradizioni religiose siano promossi e rafforzati, aiutando la società a sconfiggere la cultura della violenza e dell'indifferenza. Vi ringrazio per questo cammino comune che portate avanti. L'Indonesia è un grande paese, un mosaico di culture, di etnie, di tradizioni religiose, una ricchissima diversità che si rispecchia anche nella varietà dell'ecosistema e dell'ambiente circostante. E se è vero che ospitate la più grande miniera d'oro del mondo, sappiate che il tesoro più prezioso è la volontà che le differenze non diventino motivo di conflitto, ma si armonizzano nella concordia e nel rispetto pacifico. L'armonia, questo che voi fate. Non smarrite di questo dono, non impoveritevi mai di questa ricchezza così grande, anzi coltivatela e trasmettetela soprattutto ai più giovani, che nessuno ceda al fascino dell'integralismo e della violenza, che tutti siano invece affascinati dal sogno di una società e di un'umanità libera, fraterna e pacifica. Grazie, grazie per il vostro sorriso gentile.
Grazie per il vostro sorriso gentile, che sempre splende sui vostri volti ed è segno della vostra bellezza e della vostra apertura interiore. Dio vi conceda questo dono. Con il suo aiuto e la sua benedizione andate avanti. Bineka Tuggal Ika, uniti nella diversità. Grazie. Terima kasih atas perjalanan bersama yang kalian teruskan. Indonesia adalah negara besar, mosaik budaya, suku, bangsa, adat istiadat, keberagaman yang sangat kaya, yang tercermin pula dalam keanekaragaman ekosistem dan lingkungan sekitarnya. Dan jika benar kalian adalah tuan rumah tambang emas terbesar di dunia, ketahuilah bahwa harta yang paling berharga adalah kemauan agar perbedaan tidak menjadi alasan untuk bertikai, tetapi diselaraskan dalam kerukunan dan rasa saling menghormati. Jangan sia-siakan anugerah ini. Jangan pernah memiskinkan diri kalian dari kekayaan yang besar ini. Sebaliknya, kembangkan dan wariskan terutama kepada kaum muda. Semoga tidak ada seorang pun yang terjerumus dalam pesona fundamentalisme dan kekerasan. Semoga semua orang justru terpesona oleh impian sebuah masyarakat dan kemanusiaan yang bebas, bersaudara, dan damai. Terima kasih atas senyum ramah Anda yang selalu terpancar di wajah Anda dan merupakan tanda kecantikan dan keterbukaan batin Anda. Semoga Allah melestarikan anugerah ini dan dengan pertolongan dan berkat-Nya maju terus Bhinneka Tunggal Ika. Berbeda-beda tetapi tetap satu jua. Terima kasih. Carissimi fratelli e sorelle, buongiorno. Sono molto contento di incontrarvi. Saluto tutti voi, in particolare il Presidente della Conferenza Episcopale Indonesiana, che ringrazio per le parole che mi ha rivolto. Ringrazio anche Mimi e Andrew per ciò che hanno condiviso. È molto bello che i vescovi indonesiani abbiano scelto di celebrare i 100 anni della loro conferenza nazionale con voi. Grazie, grazie. Grazie a voi per questa scelta. Grazie, oh Presidente. Si vede che il tuo spirito certosino ci aiuta a fare queste cose. Voi che siete piccole stelle luminose nel cielo di questo arcipelago, le membra più preziose di questa Chiesa, i suoi tesori, come fin dai primi secoli di cristianesimo insegnava il diacono martire San Lorenzo. E in proposito voglio sottolineare che condivido pienamente ciò che ha detto Mimì. Dio ha creato gli esseri umani con capacità uniche per arricchire la diversità del nostro mondo. Sei stata brava, Mimì, grazie. E lei stessa ce lo ha dimostrato parlandoci in modo meraviglioso di Gesù, nostro faro di speranza, ha detto lei. E grazie per questo. Saudara dan saudari yang terkasih, selamat pagi. Ini terjemahan. Ya. Saya sangat bahagia berada di sini bersama Anda sekalian. Saya menyapa Anda semua, khususnya Ketua Konferensi Wali Gereja,
dan berterima kasih atas kata-kata sambutannya yang begitu baik, wakil. Saya juga berterima kasih kepada Mimi dan Andrew atas apa yang mereka bagikan bersama kita. Sangatlah tepat bahwa para uskup Indonesia memilih untuk merayakan peringatan 100 tahun berdirinya Konferensi Wali Gereja bersama-sama dengan Anda semua. Beliau memuji Bapak Ketua KWI dan mengatakan beliau punya roh dan semangat yang cocok untuk melakukan hal-hal seperti itu. Ya. Kalian adalah bintang yang bersinar di langit Nusantara ini, para anggota yang paling berharga dari gereja ini. Kalian harta karunia. Dalam kata-kata diakon dan martir Santo Laurentius dari masa gereja perdana, izinkan saya memulai dengan berkata bahwa saya sepenuhnya setuju dengan apa yang Mimi beritahukan kepada kita. Allah menciptakan manusia dengan kemampuan-kemampuan unik untuk memperkaya keragaman dunia kita. Ia lalu menunjukkan pada kita tentang hal ini dengan berbicara secara indah tentang Yesus sebagai mercusuar harapan kita. Terima kasih, Mimi. Affrontare insieme la difficoltà, fare tutti del nostro meglio, portando ognuno il suo contributo irripetibile, ci arricchisce e ci aiuta a scoprire giorno per giorno quanto vale il nostro stare insieme, nel mondo, nella Chiesa, in famiglia, come ci ha ricordato Andrew, a cui facciamo anche i complimenti per la sua partecipazione ai Giochi Paralimpici. Bravo! Facciamole un bel applauso a Andrew. E facciamone uno anche a tutti noi. Noi vogliamo un applauso per tutti noi, chiamati a diventare insieme campioni dell'amore nelle grandi Olimpiadi della vita. Un applauso a tutti noi. Carissimi, pengalaman menghadapi kesulitan bersama-sama ketika semua orang melakukan yang terbaik dan kita masing-masing memberikan kontribusinya tersendiri, memperkaya dan membantu kita menemukan kembali setiap harinya betapa penting bagi kita untuk bekerja sama di dunia, di gereja, di keluarga kita, seperti yang diingatkan Andrew pada kita. Dan mari kita ucapkan selamat sekali lagi kepadanya, kepada Andrew yang telah berpartisipasi dalam kompetisi para Olimpiade. Mari kita tepuk tangan sekali lagi. Selagi kita juga masih bertepuk tangan, mari kita bertepuk tangan dengan meriah untuk diri kita sendiri. Ya. Karena kita semua dipanggil untuk menjadi bersama-sama juara kasih dalam Olimpiade Akbar kehidupan ini. Carissimi, tutti abbiamo bisogno gli uni degli altri e questo non è un male, ci aiuta infatti a capire sempre meglio che l'amore è la cosa più importante della nostra esistenza, ad accoglierci di quante persone buone ci sono attorno a noi. Ci ricorda poi di quanto il Signore ci vuole bene a tutti, al di là di qualsiasi limite e difficoltà. Ciascuno di noi è unico ai suoi occhi, agli occhi del Signore, e Lui non si dimentica mai di noi, mai. Ricordiamolo per tenere viva la nostra speranza e per impegnarci a nostra volta, senza mai stancarci, a fare della nostra vita un dono per gli altri. Grazie per questo incontro
e per quello che voi fate tutti insieme. Vi benedico e prego per voi. E per favore anche voi, non dimenticatevi di pregare per me. Grazie. Terjemahan bagian terakhir, para sahabat terkasih, kita semua membutuhkan satu sama lain, dan ini bukan hal yang buruk. Hal ini membantu kita semakin memahami bahwa hal terpenting dalam hidup kita adalah kasih. Dan untuk menyadari betapa ada begitu banyak orang baik di sekeliling kita. Hal ini juga mengingatkan kita betapa besar Tuhan mengasihi kita satu persatu dan masing-masing dari kita, bahkan dengan keterbatasan dan kesulitan kita. Masing-masing dari kita itu unik di matanya, dan Ia tidak pernah melupakan kita, tidak pernah. Mari kita selalu mengingat hal itu untuk menjaga harapan kita tetap hidup, dan selanjutnya untuk berjuang tanpa kenal lelah, guna membuat hidup kita menjadi anugerah bagi orang lain. Terima kasih atas pertemuan ini dan atas segala hal baik yang sudah dan sedang Anda lakukan bersama-sama. Saya memberkati Anda sekalian dan berdoa untuk Anda, dan saya juga meminta Anda agar tidak lupa mendoakan saya. Terima kasih. Traduce. Anche oggi vorrei fare gli auguri a questa mamma che non è potuta venire, è a letto, ma oggi fa 87 anni. Facciamo gli auguri qui, per lei, tutti insieme. Pada hari ini saya juga ingin mengucapkan selamat kepada seorang ibu yang tidak hadir bersama kita di sini, di depan kursi kosong dengan gambarnya. Ibu ini merayakan hari ini ulang tahunnya yang ke-87. Marilah kita merayakan ulang tahunnya secara bersama-sama. Tepuk tangan. Di antara banyak sumber informasi, kami layak dipercaya. Karena kami menggali lebih dalam, berpihak pada kebenaran, berpegang pada data dan fakta, agar layak Anda jadikan referensi. Kompas TV, independen, terpercaya.